Amica. E voilà! La cara Roberta. Avvocato, voi procedete. Se mi date mandato. Finalmente. Ma vuoi frenì? State zitta. Ma siete figlia? Filomena. E chi sei tu che mi vuoi patire vicino ai figli miei che mi sono figlia? Avvocato, che sta a leggere il mondo mi permette, no? Ma siete figlia. E io sono Filomena Marturano. E non ho bisogno di parlare. Voi siete giovinotte e avete inteso parlare di me. E me non ha già riuscito niente. E fino a quando teneva 17 anni. Sì. Avvocato, e sapete chi li vascia? I bassi. A dove non c'è sta luce manca a mezzogiorno, nera, affumacata. Io parlo napoletano, scusate, dove non c'è luce nemmeno a mezzogiorno. Intanto vascia i chilo, mica sa Liboria. C'è stai via qua la famiglia mia. Quando erano? Una folla. Sempre che faccia votata, sempre in urto l'uno con l'altro. Ci coricavamo senza buonanotte, ci asciutavamo senza buongiorno. Una parola buona che mi ricorda la ricetta Patama. E quando mi ricorda tremma, mo pattando. Aveva 13 anni. La ricetta. Picerete stai facendo rosso. E qua non ci sta per mangiare, lo sa. E oh calore, oh calore. Teneva 17 anni. Passavano i signorini vestiti bello, con belle scarpe. E io guardavo. Una sera incontrai una compagna mia che manca conoscette, talmente stava vestita buona. Beh, forse allora mi parevano più belle tutte le cose. Ma ricetta così, così, così. Un dormetto tutta nottata. E oh calore, oh calore. E conoscette a te, là, ti ricordi? Che là a casa mi pareva una reggia. Tornai una sera mica a Liboria. Oh, ancora mi sbatteva, pensavo, forse non mi guarderanno in faccia, mi metteranno fuori la porta. Nessuno mi disse niente. Chi mi aveva seggio, chi mi accarezzava e mi guardava come una superiore a loro che dà suggezione. Solo mamma, quando Aietta a salutare, teneva l'occhio e le lacrime. A casa mia non ci tornai più, no. Non l'ha già accisa, figlio mio. Non l'ha già accisa. A famiglia. 25 anni ci ho già pensato. E faccio cresciuto. Faccio fatto uomo. Ha già rubato a essa per crescere. Gloriana e Saverio Mattei, due grandi personaggi della napolità. Bravo, Napoli!